Lo Zodi 105 presenta Noi guardiamo programmi che si chiamano Amici, dove tutti litigano per delle cazzate. Noi che diamo ospitalità a chi arriva con i gommoni e non aiutiamo i nostri poveri. Noi capaci di rendere famoso un rom ubriaco che ha ucciso 4 ragazzi. Noi che ospitiamo in 1000 trasmissioni madri che uccidono i loro figli e nonostante siano state condannate non finiscono in carcere. Noi che votiamo politici che pensano solo ai cazzi loro. Noi che siamo stati governati dalla Chiesa per 40 anni e che sotto sotto lo siamo ancora. Noi che diciamo che non c'è lavoro, ma che a lavorare il marmo non ci andremo mai. Noi che facciamo parte del G8, ma abbiamo città come Napoli con la spazzatura in mezzo alla strada. Noi che votiamo un politico e grazie alle loro gabole ce ne troviamo un altro. Noi che abbiamo la mafia, la camorra e l'andrangheta anche al potere. Noi. Se non paghiamo le tasse veniamo puniti, ma se un politico spreca i soldi dello Stato per opere incomplete, nessuno gli fa nulla. Noi, che dobbiamo sempre fare sacrifici per arrivare a fine mese perché il paese è in crisi, ma i parlamentari non rinunciano a nulla. Noi, che per una pizza e una birra di merda spendiamo minimo 30 euro, mentre nella mensa del Parlamento a 5 stelle mangiano 4 portate con soli 9 euro. Noi, che odiavamo Prodi, ma abbiamo ancora più paura di chi possa arrivare dopo. Noi che abbiamo le località di mare più belle del mondo, le montagne più belle del mondo, le auto più belle del mondo, gli stilisti più bravi del mondo, il cibo più buono del mondo e la cultura e la storia più grande del mondo, ma buttiamo tutto nel cesso perché non amiamo il nostro paese. Noi che pensiamo che scrivere sui muri e sporcare i monumenti sia figo, ma in realtà stai rovinando un patrimonio che resterà ai tuoi figli. Noi che ci lamentiamo sempre, ma non facciamo mai nulla per cambiare le cose. Noi che critichiamo la TV, ma non riusciamo a farne a meno. Noi che permettiamo a chi arriva da altri paesi di commettere reati che a casa loro non oserebbero nemmeno pensare. Noi che oggi più che mai non ci sentiamo sicuri. Noi che nel 2008 continuiamo a vedere la politica di destra e di sinistra come se fossero delle squadre di calcio e non ci rendiamo conto che questi giocano davvero, ma con le nostre vite. Noi, e se chiami la polizia o i vigili, non arrivano mai. Noi che paghiamo ancora le accise sulla benzina. Noi che investiamo solo lo 0,07 del PIL nella ricerca, mentre gli altri paesi civilizzati nel mondo investono almeno il 4%. Noi che ci siamo veramente rotti il cazzo di tutto questo. Noi che non vogliamo più nessuno di quelli che ci propongono al governo e continuiamo a sognare un'Italia più onesta, più sviluppata. Noi che vorremmo tornare ad essere orgogliosi del nostro paese. Noi che siamo italiani e rivogliamo la nostra Italia. Noi che siamo italiani e rivogliamo la nostra Italia. Pensateci per un momento. This is the zoo. Only for you.